clickety clack chi è questa è ruby con una sorpresa per te molto presto ti mostrerà una novità che su sicura spaccherà dai forza andiamo lo so non fermarti segui il ritmo senti che groove balla anche tu come puoi star fermo con un groove così insieme così prova a dire di sì ascolta in pongin chieda in te non fermarti perchè prova anche tu rischi un po' e vedrai che brillerai se tu ci crederai oh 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 télé oh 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 proverà anche tu rischi un po' e vedrai che brillerai se tu ci crederai So che spenderai So che spenderai Cosa? Cosa dire? Ottima recensione Ti ringrazio tantissimo, Posey Allora, a chi tocca adesso? Tocca a me Proprio lei ha fatto chiudere 5 parrucchieri solo questo mese? Sì, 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 sì Così sei tu la nuova parrucchiera in città? Sì, sono io Benvenuta a Melodie! Lo vedremo Allora Che cosa posso fare per l'occasione? Devi sorprendermi Sai, questo posto era un ristorante prima che io lo recensissi All you can eat pizza, oh cielo Sì Prima era la boutique della moda di Fancy Philly Prima ancora il caffè di Palomino Oh, è stato anche un parrucchiere Capelli oggi o anzi Fallimento domani Oh, magnifico, adesso ho del cibo sul muso È un frutto E è un vero toccasana per tutte quelle brutte rughe Ruby, ecco dove sei Devi tornare subito dentro Non posso! Hai visto cosa è successo? Le ho appena rasato una parte di quella stupenda criniera Allora chi è l'icona di stile adesso? Sei tu, Ruby Lo sei sempre stata E lo sarai sempre D'accordo, le hai rasato una parte di criniera E allora? Guarda come sono sicuri di sé E questo è tutto merito tuo Tu li hai cambiati Davvero? Splendida accoggiatura, Posey L'ho fatta io Prima ancora il museo di Pony Story naturale I tappeti e la ponastici aperti 24 ore su 24 L'albero dorato della conoscenza Uno, due, tre, quattro Continuiamo Su e giù Cinque, sei, sette, otto Te ne andrai se bella ti sentirai Così Tu sai che Brillerai se ti fiderai di me Vai! Ci siamo! Ora sei alla moda Andiamo! Ehi! Eh? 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 È proprio identica! Direi proprio come piace a me Sei stata grande Ruby Sapevo che ce l'avresti fatta Grazie per avermi sostenuta Sonny E grazie infinite per esserci sempre Zip Sei la sorella migliore al mondo In realtà Tu non mi hai mai fatto toccare la tua criniera Oh mio pony Io ho sempre pensato che ti avrebbe donato tantissimo una perma pony Oppure una criniera magari di un colore diverso Ok, ok Coraggio Che cosa ne pensi di una frangia? Che cosa ne pensi di una frangia?